Lungo le strade di campagna Nelle sere lontane della mia giovinezza, lungo le strade di campagna inseguivo le lucciole cantando a voce piena. Mi faceva eco il coro delle rane dagli stagni e il lamento dei grilli. Giovinezza perduta, ti porto in me come una lucciola sotto un bicchiere. Commento e la porti male perché pensi alla tua giovinezza con nostalgia. La dovresti invece ringraziare per il sentire che il viverla ha causato in te.